Ed ecco il palboa che parte con il destro, un sinistro! Capisce, presente, c'è, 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 c'è Si, parte con il destro, montante, montante, montante Eccolo, ecco, ancora avanti, sempre avanti Destro, sinistro, sinistro, sinistro Vai, ce la sta facendo Scatta la pistola! Ancora, in eccezze Stamperano bene del mezzo Ti piace, si piace, non ti sta facendo Mi accettiamo la proposta Lontana bionda con tutta la potenza di ora E' al tappeto, è andata, Rocky, Rocky Dici che è andata? È andata, è andata La sta faccima No No, non si rialza Basta E' andata Ha vinto, Rocky ha vinto Rocky ha dimostrato ancora una volta di essere un vero coglione Che? Che cazzo stai a me? Grazie Ma sei scemo Fa solo l'incronista, posso dire che cazzo vuoi? Si, vabbè, ma non è che devi esagerare Guarda voi, Rocky Sì, smette, che cazzo stai dicendo? Ma chi sta salutando? Da salutare qualcuno Ehi! Rocky, Rocky Bravo, Rocky E' grande, mi ha fatto spazzire E' grande, Rocky E' bravo, e' bravo E' dei nostri forti, Rocky E' il vincitore di Rocky E' l'amma di colpura Ho voglia di una canna. Me ne monteresti una. Noi la contentiamo subito se ora lei ci coniuga il verbo andare al passato. Cialda cazzo, mo. Mi dispiace ma non me la ricordo. Della scuola ho brutto ricordo. Ok, allora ci dica il congiuntivo. Io ebbe andato. E voi ebbe andato. Mi dispiace ma ha sbagliato. Lei è un grandissimo ignorante di merda. Voglio che tenga la terza a me. Pace io alla scuola. Non ci volevo scicchiare. Qualche professore ha preteso delle attenzioni da lei? Eh, di educazione fisica. Però volevo ringraziare a tutte le campagne di scuola, di bar e della terza B. E se io posso fare un doppiaggio. E voi potete fare un doppiaggio. Tutto vuol potete fare un doppiaggio. Sei un coglione di merda. Oh, passo il micro. Passo il micro. Volevo solo dire a mio figlio che mi sta guardando da casa. Figmi, sto cammini a casa. Che cazzo ce le frega a noi? E' un'opo cucù. Bravo, bravo. Staglione. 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 Grazie a tutti